clandestine, Che clandestini fanno tante non fanno cose. tante cose male, brutte cose, sempre brutte. E io lo so che, perché io ho passato tanto tempo come clandestino, no? Da clandestino come si vive? Come clandestino vive che un persona non c'è soldi in tasca, non ci vive tranquillo. Una vita di clandestino è sempre Eh, brutto. Bruttissimo. Non riesce a lavorare, non riesce a vivere. Sai che cosa voleva dire essere clandestino qui in Italia? Non so, non capisco tanto bene italiano io. Sì, però è bella Italia, per questo sì, bellissima. Crea problemi perché l'integrazione è difficile, le persone non sono così aperte e quindi bisognerà intermediare tra le due cose. E soprattutto perché per primi non riusciamo a trovare lavoro noi italiani, quindi il fatto che loro vengano qua e riescano a trovare lavoro prima di noi è un problema, secondo me. Da una parte potrebbe svuotare un po' le carceri, ma per noi non so se sia tanto meglio, cioè per i cittadini. Tutto qua. Chiedo scusa, non ci ho riflettuto e le darei una risposta così istintiva. Non saprei proprio cosa dirle, ecco. È una cosa un po' da riflettere, ecco. C'è il pro e il contro. Qua si vive malissimo. Ho subito 3 furti in casa e una pistola puntata alla testa. E non ne posso più, non fanno niente. Quindi questo è quello che dovevo dire e gliel'ho detto. Il pericolo c'è che ci sia una maggiore influenza di arrivi clandestini, però anche prima arrivavano lo stesso, mascherati in mezzo ai poveri, alle donne, ai bambini, comunque arrivavano lo stesso. Certo, ci vorrà più attenzione da parte dello Stato e delle forze di polizia.